Di Bruno Mancini, Macroscopiche assoluzioni Macroscopiche assoluzioni per chi ho d'infissi nella mia coscienza, padre, con benna e stirpo ad una ad una, tra scricchiolanti cantilemi, e strascico a volti in folti fogli fitti di poesie, madre, nel nostro tempo di inutili menzioni. Nessi atrucia in questi occhi non più aspregni lo sguardo austero dei tuoi decreti, padre, nel banno affisso sul muro di gomma, impiastricciato dalle mie storie fascinose, dove io mi illudo in voglia e volti inveglie, madre, fra dolci inganni che non sono tradimenti. Ci sia indulgenza se non perdono per la mano che respinge i miei sorrisi, per la mano che raccoglie le mie lacrime, io fui mortale.